Quando i miei figli invitano a pranzo degli amici Devo cucinare qualcosa di buono Io uso stoltilette ed è fatta Le metto sulle cozze, sui capelli, nell'acquario Sul termosifone, nelle scappe, sul cellulare di papà Sui gattini, dentro l'Etna, su Niccolò Ghedini Nei reattori dello shuttle, sulla guerra in Afghanistan Sul trattato di Kyoto, sull'antenna della televisione Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!